Che bella che sei. No, non ti muovere. Non ti faccio niente. Ma cosa stai? È molto più bello, no? Devi avere pazienza. Non è un calcolo, né un pregiudizio porchese, ma è un dono che farò solo all'uomo a cui vorrò bene. Un dono meraviglioso. Troppo fredda! Alfonso, perché non sei venuto anche tu in acqua? Che bello! Che sole meravigliosa! Tu non sai che...